Ciao a tutti amici e amiche del segno del toro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 10 al 16 agosto e prima di iniziare vi ricordo che questa è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andremo a vedere le energie principali, poi i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, il lavoro e le finanze. Partiamo, un po' di tensione potrebbe esserci proprio all'inizio della settimana, perché la scopa e la frusta, indicano spesso dei litigi, dei confronti abbastanza accesi, oppure quando si è un po' stressati perché abbiamo accumulato, non solo un po' di tensione, però magari anche tanti, impegni. Quindi in qualsiasi circostanza vi trovate, magari questo è il momento giusto per togliere, eliminare, fare pulizia, fare ordine fuori e dentro di noi. Troviamo al centro questo bellissimo quadrifoglio e che può portare una ventata di novità, quindi a ribaltare completamente alcune cose, perché da questa carta ci si può aspettare una novità, una speranza, una nuova possibilità, una sorpresa, un cambiamento fortuito. E poi infine troviamo la carta del serpente. In conclusione, magari l'unica cosa che dobbiamo fare attenzione a questa carta è che dobbiamo adattarci, dobbiamo essere un po' flessibili, poi soprattutto se abbiamo organizzato un qualcosa, visto che questa lettura comprende anche il fine settimana con Ferragosto, ci dice di affrontare tutto con saggezza, con calma, perché alcune cose potrebbero portarvi, come abbiamo visto sin dall'inizio, un po' di tensione. Quindi il momento principale per cercare di intercettare delle cose che non funzionano, oppure se c'è qualcosa che non va, secondo me proprio al centro della settimana possiamo sfruttare queste possibilità, queste novità o nuove circostanze. I segni zodiacali da attenzionare sono principalmente quelli di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, e abbiamo anche un po' quelli di acqua, Cancro, Scorpione e Pesci. E adesso procediamo con l'ambito amore. In questo ambito ovviamente andiamo a vedere amore coppia single, però alcune cose, ricordo, possono far riferimento anche alle relazioni più importanti di amicizia e famiglia, quindi consiglio sempre di ascoltare. All'inizio questa viola ci può portare dei pensieri che magari ci danno un po' fastidio, possono essere assillanti, dubbi, perplessità, alcune cose che abbiamo visto sin dall'inizio proprio con la carta della frusta, della scopa della frusta, tensione. Quale può essere il motivo? Ovviamente essendo una stesa generica, soprattutto per quanto riguarda le relazioni, magari può essere un atteggiamento dell'altra persona, può essere un dispiacere, un qualcosa che magari sentite come mancanza, non attenzione o non c'è abbastanza riguardo per quello che si sta facendo, soprattutto se state programmando qualcosa di importante. Quindi di motivazioni ne possono essere tantissime e si vede proprio che c'è questa tensione palpabile, quindi qualsiasi
sia il motivo, magari, si deve cercare il più possibile di trovare un equilibrio o di cogliere delle opportunità per andare a stemperare un po' questo clima, che poi se c'è, tranquillità, serenità effettivamente tra di voi, allora queste possono essere situazioni esterne, cioè che dipendono da altre persone, da cose che abbiamo visto state organizzando o cose che vivete in altri ambiti, diciamo familiari, di amicizia o anche di lavoro, che si riflettono ovviamente portando, ahimè, anche un po' di tensione nella coppia stessa e nelle relazioni più importanti. Per i single, queste vogliono dirvi che forse è un momento dove se state conoscendo, frequentando una persona, magari possono esserci delle incertezze, dei dubbi e dei conflitti. È una fase iniziale un po' turbolenta. Può essere positiva per conoscersi meglio, può essere anche positiva per capire effettivamente quali sono, i vostri desideri e quindi fare chiarezza. Se non c'è nessuno, effettivamente queste carte possono indicare una fase un po' di stanchezza, perché effettivamente non c'è soddisfazione e magari ci può essere un qualcosa che forse è meglio lasciare andare, perché se non siete soddisfatti, allora meglio volgere il proprio sguardo altrove, anziché magari rimanere in una situazione che vedete che non vi soddisfa, che non vi fa stare bene. Il denaro e la carta della nemica e poi vediamo infine allegrezza al cuore, riguarda la parte del lavoro, economica, finanziaria. Questa per certi aspetti va decisamente meglio, anche se c'è una situazione o una persona da attenzionare. Infatti ricordo sempre che, essendo una stesura generica, la carta della nemica può fare riferimento a una persona, allora magari già sapete che ci possono essere delle cose a livello di denaro, oppure di atteggiamenti, richieste, critiche, eccetera, che possono dare un po' fastidio. Sapete quando si ha a che fare con delle persone che portano solo problemi, oppure c'è invadenza? Spero che non sia, perché il significato indica anche, disonestà, oppure qualcuno che, promette aiuto e sostegno e poi ci dà di nebbia, eccetera. Quindi questo, oppure una situazione che è abbastanza incerta, qualche problemino o a livello, economico di spesa può dare un po' fastidio, però attenzione, attenzione, qui c'è allegrezza al cuore, che vuol dire qualcosa migliora, qualcosa va a vostro vantaggio, che alcune cose possono andare ancora meglio di quello che si pensa. E quindi il denaro, le nuove possibilità anche di, voler rinnovare, qualcosa della vostra vita materiale, può incominciare a muoversi qualcosina, forse delle idee, possono essere delle proposte, delle novità come abbiamo visto. Ovviamente si deve superare qualche difficoltà, ma secondo me già nel corso della settimana ci possono essere queste cose molto interessanti. Questo vale per tutto e poi soprattutto per chi è in cerca di lavoro, superato un blocco, un ostacolo, come abbiamo visto prima, l'allegrezza al cuore porta a quelle novità interessanti, quindi anche delle liete notizie, possibilità di spostarsi, viaggi, qualcosa che vi può far rilassare, può essere, un festeggiamento, un divertimento, un qualcosa che porta un po' più di stabilità e, miglioramento dal punto di vista proprio della forza, della determinazione, che vi aiuterà tantissimo a procedere nel vostro percorso di ricerca. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!